una delle operazioni folcloristiche e ha vissuta dei Vua. Poi potete vedere qua due coppie di mucche in questo caso. Li stanno per vestire per poi metterle simbolicamente davanti al carro durante la processione, la scenuta e la chiamata. Una volta erano veramente buoi ad aiutare i fedeli a tirare il carro. Oggi invece sono simbolico. Vediamo, assisteremo alle operazioni di vestitura dei Vua. Già gli è stato messo yugo sopra per tenerla appaiati. Queste mucche da dove vengono? Ah? Da dove vengono queste mucche? Dalle... Chi le tiene? Li tiene il proprietario Nino. Proprietario Nino, e tu come lo sai che questa è la più brava? Perché è la più vecchia e c'ha più esperienza. E te l'ha detto il proprietario Nino questo fatto, vero? Sì. Ho capito, tu ci vai ogni tanto a vedere dove mangiano, dove stanno? Sì. E dov'è che c'è l'azienda, questo signore? Non lo so, vicino al Tumarrano, nelle zone del Tumarrano. Ah, da vengono dalle zone del Tumarano allora. Ho capito. Come bene. E poi oltre a questo cos'è che fai pure? Le bandierine mi hanno detto, vero? Sì. E che fai tu? Come tu fai nel fare le bandierine? E faccio le bandierine, aiuto mio nonno. Hai detto che ti chiami come ricordo? Daniele Monè. Daniele Monè, con questo bastone che fai? E sto attendo alle mucche. Grazie per l'intervista. Prego.